Ragazzi, nuovo video! Oggi siamo qua con Neil e stranamente non ha la sua orribile camicia, ragazzi Devi continuare con questa roba, cioè ti sto per togliere ogni singolo euro che hai nel portafoglio e ancora continuo a fare battute di madre Ah, sì, sì, ragazzi, mi spiego un attimo il video di oggi, visto che Neil... Perché ogni volta la mia prima arma è il cecchino? Comunque, ragazzi... Porco! Niente, niente Cosa è successo? Niente Tranquillo Allora, vabbè, comunque ho riso un attimino adesso, ma non valeva Ragazzi, vi spiego cosa succederà Molto facile, ogni volta che Neil mi farà ridere dovrò dargli 50 euro, fino ad un massimo di 1000 euro Ovviamente non vale guardare la webcam di Neil, perché sennò automaticamente mi viene da ridere Ma questo coglione Ma quello... Ah, hai riso 50 euro, zio Ma chi ha riso, fra? Hai riso Ma, ma, i sorrisini non valgono, devo ridere Hai fatto ha-ha Ma che ha-ha nella tua testa ho fatto ha-ha Hai fatto ha-ha Ma cosa stai... ma... ma tu ne sei stu... ma che... Ma cosa stai dicendo? Ma quando? Ma... Però c'è un lama! C'è un lama! Non vale usare... Vale, vale Fra, è sparito il lama È sparito Fra, ho detto che vale Fra, non devi usare... non devi usare il clownfish Tanto non mi fai ridere con clownfish, fra Devi impegnarti di più in questo video per farmi ridere No, Neil, non ce la fai No, no, non ce la fai, fra, non ce la fai Non ce la fai Scomettiamo, scommettiamo No, no, fra Ti devi vergognare No, che stai facendo? No, fra Non vale perché non mi hai fatto ridere te Non mi hai fatto ridere te Hai detto, le risate ti fanno fare... No, ho detto... Ho detto ogni volta che mi fai ridere tu Oh, ma mi devi fare incazzare Fra, mi sembri murro in questa voce Mi devi fare ridere te, fra È partito crazy mad? Non vale crazy mad Fra, ma poi è possibile che io non ho neanche... Niente, raga, Neil, non sta funzionando, fra Pensa a qualcosa di un attimo più intelligente, fra Perché non funziona Mi serve un pompa, fra Un pompa o una pompa? Un... Fra, ma che cosa... No, che clamoroso, ragazzi Nel che pensa... Con la voce modificata faceva ridere No, no Dillo che faceva ridere Non faceva ridere, fra Non ho riso Non ho riso Ho pasta Lo sento spari, viene da questa parte Ma che siamo a Napoli? Questa, questa avrà 50 euro 50 euro presi Ma non vale, fra Questa qui era una... 50 euro presi 50 euro presi Ma che 50 euro presi Non dire sciocca... No, dai, va bene, raga, va bene Soltanto per Neil La faccio andare valida Dai, raga No, ok, ok Devo mettere che quindi sei impegnato Questa mi ha fatto ridere Questa mi ha fatto ridere Dai, pensavo peggio Chi è che spara? Allora, Ciro Ah, due... Fra Due volte Fucking go È sempre quello stesso Fra, Napoli è il tema che ti fa ridere Sì, fra No, comunque quante risate siamo? Solo due volte Due, due, due Cioè, niente di che, fra Fra, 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 finì questo cespuglio Eh, ci sono La senti anche tu la puzza di merda? No Sicuro Sicuro, fra Guardati un po' il culo No No, fra, non ho riso, fra Era un sorriso, non una risata La risata è come prima, zio Questo era un sorriso, non vale Se no, vabbè Hola, nino Nel non funziona Nel non funziona Tra, quante munizioni hai dello Spider-Man? 44 44, ne ho 62 Vuoi fare scambio? Sì, arrivo, arrivo, arrivo Vieni Mamma mia ragazza, che bravo compagno di squadra Perché è veramente incredibile sta cosa Comunque ho trovato un metodo con Spider-Man per spaccare un botto Vai Vai Salvatore No Napoli non avrà la meglio Fra, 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 fra Fra, sto laggando I'm lagging, bro Raga, siamo Verso Strio, eh Ah, vero E io trovo un po' di merda Ottimo Io ho finito i mazzi Ma che c... No, fra No No Assurdo Ma anche io sto morendo È assurdo come sono morto io È assurdo come sono morto io Che si è buggato Spider-Man, fra Aiuto Aiuto Fra, si è buggato Aiuto O la nina No, fra No, no, abbandona Adesso Adesso facciamo 1v1 A Napoli Vanno così Oh, porco di... No, fra No, fra Ma lo stai dicendo Fra Allora, tu Non hai il mood giusto Io riesco a resistere a queste In piccole intergurezze Topolino Topolino Ma stai dicendo, fra Fra, topolino Ma Fra, tu direi più stronzata Intanto Boom Una pari Commettiamo che Ti faccio ridere Vai Isca, tosca Madonna No Oh, oh Non si dice Fra, cosa stai dì? Fra, non ho neanche capito Cosa volessi dire, fra Per farti capire Oggi mi sono ficcato Un grado nel culo Oh No Fra Dai qua, bro Non ho riso, eh No, fra Ti sto solamente spaccandosi No Spaccando di cosa, poi Fra, queste cose Non ti fa 10 risate ormai Ma che 10 risate? Siamo a due volte Basta Sei 100 euro Ehi, non fare lo stronzo Com'è Oh Fra, ma cosa Basta Guarda, è come a Napoli Io ho abitato a Napoli E so fatto Oh Fra, ma tu ce l'hai con Napoli, eh No, zio Semplicemente ho visto Che ti faceva ridere E lo sto sfruttando Per fare soldi C'è un amico napoletano Che abita esattamente Oh, ma porca troia Stai zitto In quella bocca di merda Ok Ok, un'altra risata Ma non è risata Fuori dal video Sta cosa Aspetta, zio, zio Lo sai che io abito in Sardegna, no? Eh Aspetta, adesso guarda in campo un attimo Ok, intanto che tu guardi in campo Approfitto per Ok Indovina di che cos'è questo giubbotto Di che cos'è Pelle Pelle, dimmi Che cos'è che fanno in Sardegna Cos'è? Cos'è che fanno in Sardegna? Che cos'è che fanno in Sardegna? Per cosa è famosa la Sardegna? Perché la Sardegna è famosa Devi fare il simpatico adesso Hai riso Coglione Nooo Hai riso Sono veramente un idiota È clamoroso Mamma mia Cosa Sei capopazza Ehi bro Lasciami andare Lasciami andare Ti porto Napoli a casa tua Vinta Perché quel giubbotto lì? Perché quel giubbotto lì? Fra La Sardegna Questo giubbotto E cos'è che c'ha? Non ho capito Fra Cosa c'entra quel giubbotto? Io provo a farti dire Solamente che sei rincoglionito dalla nascita Secondo me il dottore ti ha fatto cadere per davvero No fra Ti spiego cosa è successo Ti spiego cosa è successo Praticamente Non so che strozzate inventarmi Quindi Ma Sono un mostro Fai schifo Nei like Ti consiglio di ridere adesso Perché se no rinizio con Topolino Ridi Oh vuoi ridere? Silenzio fra Devi ridere Fra Ma tu stai tryhardando perché non vuoi ridere Vuoi concentrarti sul gioco per non ridere Certo fra Brutto coglione Adesso te la faccio passare con un bel Bisel E Ho sbagliato scusami l'abitudine Aia Aia Mamma mia Quattro pari Chi fa questa vince tutto Ok Quindi se vinci tu non mi devi soli Mentre se vinco io me li devi Ok Siamo a Siamo a count 2500 Ma siamo a 150 al massimo Siamo Vabbè dettagli 150 al massimo Porca troia No Non vale Questa non vale Questa non vale No Aspetta No ho cambiato clownfish Non vale Eh Sì Non vale Non vale Non vale Non vale Non vale Chi è Non lo so Non ho capito il capo Quindi ragazzi Pazzi palazzi Spero che questo video vi sia piaciuto Neil ci sono delle interferenze Fra non riesco a darti i soldi Non so per quale motivo Ragazzi guarda Sto facendo già i selfie Per mettere Dubai dietro Con Photoshop Ah 155 euro Ragazzi Vi ricordo Lasciate un bel like Iscrivetevi Attivate la campanellina E noi ragazzi Ci vediamo Ad un prossimo video Ciao Bella